Musica Ragazzi benvenuti in questo nuovo video su Call of Duty Vagos 3 Breve intro per spiegarvi quello che andrete a vedere Volevo portarvi un video sul gioco delle armi ma invece di portarvi il solito gameplay in pubblica da solo Ho deciso di portarvi un gameplay tra amici Si tratta appunto quindi di tre partite registrate una dopo l'altro In cui semplicemente giocheremo tra noi impegnandoci al massimo e provando a vincere Considerate che questa è una privata e le impostazioni sono modificate E l'umiliazione fa retrocedere di dieci punti che è tantissimo Quindi le partite dureranno un'eternità e ci sarà un'ignoranza stratosferica Vi lascio al video ragazzi, buona visione Secondo me durano più o meno mezz'ora, ogni partita dura più o meno mezz'ora Perché ogni umiliazione ti riporta a dieci armi indietro quindi non fidiamo più Unica cosa siamo corretti, non umiliamo se per questa persona ma umiliamo il primo Chi è il primo va umiliato, semplicemente Ok? Chiaro? Allora io non ho pericolo di essere umiliato Le armi sono casuali e quindi Può uscire qualsiasi merda Siamo solo in sé in lobby e sia chiaro Quindi è molto gestibile, non è come quelle partite che facciamo a volte che siamo in 40 A quanto si arriva? A 20 Oh cazzo Chi è il primo? Raze Quindi quello che deve essere umiliato è Raze Ottimo No Oh Oh raga Chi cazzo è che ha sto pompa bastardo? Porca madossa Che è successo Ivan? Ti hanno trombato? Sto pompa di merda fa schifo Aiuto Odio, quanto le odio Mi hanno umiliato Grande Ma com'è che si umilia? Coltellando? Con un pugno Quelli che prendi di solito Dario i pugni Va bene Ma che primo Dario? Mamma mia queste armi a Kimmo non me ne leverò mai dal cazzo Mori Mori Dai Minchia mi sono spawnato e non c'era nel scendio Ti poteva essere quello fermo se non Ivan Qua è stato Come ragazzi What? Mori Bello spawn Cazzo stavo facendo una bella streak Oh Dario è ancora primo raga Non mi va bene sta roba eh Che pizza è rapida Spengi Mi abbia sponchillato Godo Che arma di merda Merda Adesso raga lo shava Dai che palle di arma Da down Partissimo Eh niente cioè Si shava col mirino termico Forse no Che fa schifo è vero quest'arma Però anche Leo è primo raga Vorrei dire Ma io sto secondo Sto secondo Non guardatemi Godo ho messo a levattare qui Perché il gorgon mi volete dire che è bello? No Madonna Guarda che come spara un colpo allora Mori No What? Raga dobbiamo umiliare Leo raga Oh pezzo di merda Raga Raga Ve lo dico eh Dov'è? Voleva 19 raga Eh raga No raga raga Mid mid Figli di puttana Non ci credo Raga oh Eh va bene però Eh raga Mettiamo di umiliare Leo Dov'è? Non lo so No raga No raga Raga Dario ma cosa mi ammazzi? Umiliamolo Vabbè Vomilia sto cazzo Eh vabbè Ivan però No raga i pugni Cioè vi prego No Eh Razer mi ammazza Quando cerco di pushar Leo Cazzo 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 Ma raga ma perché non mi sparate in testa? Dov'è? Oh No Perché mi ha shottato con il pugno? Ero lì Va bene Oh raga però c'è il race primo Che cazzo è? Sono con me sta roba? Ah È casa raga è nella casa C'è dietro c'è dietro Ivan Ivan No Guarda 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 bravi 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 Porco No No raga ma race 19 ragazzi Hai i pugni Ma no Quel coglione di Zero Pensa a umillare me Porca puttana Non si arrivava a 20 Appunto Ivan madonna mia No incredibile raga la situazione Vincerà il race se continuano Oh cazzo È nella casa è one shot Basta una coltellata Questa qui è azzurra No Ivan No Leo E dov'è? Io lo sto inseguendo E' amato Ma sei un uomo E non lo so Che cazzo ne so No raga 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 Oh mio Mi stava prendendo Un uomo Sì No No E' proprio Dario Viene ucciso Come di consueto Dario Martins Dieci bucati Cazzotto dietro Eh sì Stavo vincendo Per caso è manubiliato Dario Martins Ultimo Cazzottone Tipicamente una sega Vabbè famola rivici Cioè hai le movenze di un bot Almeno io mi muovo Tu stai fermo Un orco gigante Orco gigante Sei l'orco quello che è di Ansel e Gretel Perché c'è un orco in Ansel e Gretel Non è una strega Ah no è un pollicino scusa C'è meno lì c'è un orco No quello è un gigante Vabbè ho mischiato un po' di cartone Vabbè raga A sto giro A sto giro ve lo giuro Cioè Ivan non può vincere Si pare che Ivan vincere Ma è che a sto giro L'ho detto a po' Ma il combo è in un universo parallelo magari Ma nemmeno lì Cazzo è Si belle Le akimbo Porca puttana Ah ma c'è l'arma automatico Ma che cazzo è Ma non posso vincere BOSTO Sono fermo la prima arma da un'ora Ma il cazzo Colpo Comunque questo è Oh Fa culo No il marker cazzo Chi è primo? Zero raga Oh No Mi stavo umiliando Sto coglione Bot Ivan ti stava umiliando? Eh Eh va bene No Ok meno male Tornato Tornato Dario di merda Oh Pugno Però sei stato eliminato Subito dopo Declassato Ivan L'hanno azzerato? Raga Zero è primo ancora Guarda Ivan con la pistola Ivan come è possibile Che hai la pistola ancora? Mi hanno azzerato Fai schifo Ivan Dario ma sei arrivato ultimo Ancora che chiacchieri Fai schifo Mi hanno risettato due volte Ivan prima Eh vabbè grazie al cazzo Niente Dario no Dietro dietro Niente Dai Dai cazzo di arma di merda Lo sceglie No Ah no mi hanno sceso Ma non ti otto mira col termico Minchia se mi azzerava Gabi Madonna se urlavo Attenzione Dai a zero Non è zero Ragà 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 No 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 Anche l'orco Non godo Figlio di troia Rai Di merda Rai Dario di nuovo l'ultimo Strano Non l'avrei mai detto Mamma mia Rai Gran figlio di puttana No Mi ha spaccato Minchia adesso ho resetto Rai Mi ha rotto il cazzo Ma che Rai Dai il colpo Dai Coglio Ma come Wallbang Cosa L'ho zerato wallbang sul camion Ivan Raga Ivan è il secondo in tutto ciò Noi lo stiamo ignorando Eh raga hai beccato a fondo lo spawn Ivan Prezzo sto minchione Perché probabilmente quando beccherà gli sniper ci metterà 40 minuti Cosa l'ha resettato Che palle C'è Ivan davanti a me No Dai Basta giocare solo a Dottare però Cosa Eh vabbè Ragazzi Ivan è primo No Va bene Ivan è primo Cosa Colpa Dario mi insegue per umiliarmi Sì Hai rotto il cazzo Tutta la partita Sì sì Minchia Prima e di adesso che mi resetti Figlio di troia Al check in un botto È praticamente un botto Lo scambi per un botto Puttana Ma quando hai il cechino non puoi fare nulla Cioè sei morto No Non è vero Ma dov'è Ivan? Campera Oh mio dio Come i botto Non è lo Ivan Sta camperando Ivan Eh minchia What? No L'ha shottato Non ti credo Lo stavo risultando Tranquilli che quando arriva ai pugni Ivan non killa nemmeno solo paghi Tu dici eh Sì Dico e ne sono sicuro No vabbè Si è suicidato No Godo Godo Che mongolo Non abbiamo anche dovuto fare Non abbiamo anche dovuto sporcarci le mani Ha fatto tutto da solo Non è il colpo Pazzesco Eh sì Hai visto Quando il karma ti deve punire proprio Che non ti meriti quella posizione Di comunque io ho risettato quattro volte C'è Io due Non sei l'unico Minchia Gabis di merda Mi sembra inseguire ste pistole Vabbè Due colpi di scema e non muori Scomato Ivan Oh mio dio Quanto ti ho rotto Regà c'ha il coltello Occhio Oh e Ha il coltello zero Sì Vabbè Affanculo No Non ce la fai eh Eh di occhillato Ma che vuol dire Dai oh sto daio di merda Orco verde Dai Oh ragazzi Oh ragazzi Oh te le raise pur mi sa Niente ragazzi Si ritornano tutti a 10 E vai Resettato 5 volte Oh ragazzi è zero È stato risettato? Ma che zero ragazzi Corro di cristo Ehm Ivan Fidet La parità sta durando 8 ore Da quanto è che stiamo giocando? Anche ragazzi Le doppie pistole fanno Scomano Ivan Boh E botta regla Stanno fermi e basta Eh Cosa? Sto giocando Eh? Zero a grito dei genitori Sto giocando Minchia Minchia Martix è ancora con le pistole Eh Io ho resetato 5 volte Oh Resettato Raze nel garage Ancora Che due coglioni Comunque cioè Sono troppo bersagliato io No raga Il coltello Mori Cazzo di orco No Raze No no Benvenuti nella No vabbè Ero Mario Però Ero Walsh Orco Orco con zero punti Sì ma guarda quanti Resetto Raga io farei una somma Dei punti di dario In queste due partite Fa 20 Raga Dario Sette resette E re giù No vabbè Incredibile Tutti pompa silenziati Bello Mamma mia Quello mi stava già per azzerare Dero a zero punti Mamma mia Porca puttana Ma ce la faccio a spawnare Mamma mia Ivan Che linea Kaya Bosto Ma verrà Che linea Muori cazzo Vabbè Oddio Queste armi di merda Eh vabbè Copato Raze Che culo Ok ok La situazione è gestita L'umiliazione è a 5 A sto giro Non è più 10 Tega E mora Capitana Che pompa di merda Questa Ma che pompa è Questo silenziato Raga Fa 40 hit marker Guarda Un colpo Nooo Non sparava Stiamo tutti Un colpo Solo a me Con il compa Fat marker Oh mio dio Oh trait marker Per ora Ivan è sempre sopra Lorca Sbaglio Sì sì Lorca è sempre ultimo Da dietro A ti uccidere Zero No Allarca A ti uccidere Oh mio dio Stavo per fare Un raise Raga Sto godendo Sono one shot Eh vabbè Vaffanculo In due Ma porca Prota Mi sono anche i mitraioni Sono armi a scontro avvicinato Non capisco Cioè Minca Il nes Beccati sto miss Raga ma scontro avvicinato Mi metti i cecchini Ma What Come cazzo hai fatto Ah ma che arma è Merda Tocca a migliarlo Eh anche Ma vaffanculo Ivan te gustano questi zero punti Eh Mamma mia Ivan Raga dobbiamo migliare Leo Dobbiamo migliare anche te Stai zitto No No Leo il coltello Attenti Cioè Mamma mia ragazzi Orca Troia che si Tira caperare dai Vabbè In aria Let's go E l'orco si piglia due cartonazzi in faccia Sono arrivato Oh minchia A meno una l'ho vinta Su tre partite Bello T'ho sparato Col cecchino Non t'ha preso Mi spieghi Una me la sono parata a casa Almeno No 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 Ciao